50, destra 4 2, 1, andiamo 50, destra 4, in sinistra 3, chiude 2, 50 in sinistra 5, 100 tornantone, destro, gira, stai interno curva 90, destra, stai all'interno 70, occhio, sinistra, chicane destra, sinistra, destra 4 per destra 3, sudosso, 50 50, destra 4 e destra 4, in due tempi, in sinistra 5 e sinistra 3, apre 4, 100 curva 90, destra, stai all'interno 70, occhio, sinistra, chicane destra sinistra destra 4, per destra 3, sudosso 5 tornantone, destro, gira, stai interno 50, sinistra 3, apre 4, in sinistra 3, 4, 100 curva 90, destra, stai interno 70, occhio, sinistra, chicane destra sinistra, destra 4 in destra 3 al traguardo al traguardo e Grazie a tutti.